Mi aspetto la musichetta, però... Develere, un posto felice, Develere, un posto di amici... Il tuo talento nascosto Ehm... Anche questo l'avevo detta venena prima... Ah, che mi faccio nei lavaretti manuali! Scusate, ho capito, ma mi fate fare la cosa... La abbraccia e poi mi devo ricordare cosa ho detto prima... Cancello tutto! Cosa ami di più dell'essere un Develeriano? No ragazzi, questa cosa di fare due prove non si può fare! Ciao a tutti, ci vediamo alla prossima! No, al prossimo workshop! Venite in Deve! Bravo!